i due tori e la rana una rana vedendo che i due tori per conto d'una vacca erano in guerra mi seccano esclamò questi signori perché le chiese a lor dei gracidanti qualcuno a te che importa se fra lor si infilzano gli amanti vedrai che il toro vinto e discacciato rispose l'alcompagno pian di stizza e verrà dal suo bel prato a medicare le piaghe nello stagno e allora amico addio coi pieg guazzando in mezzo della lama a conto di madama saremo noi che pagheremo il fio ne poteva succedere altrimenti che il toro venne e non muoveva un passo senza far delle rane un gran sconquasso in men d'un'ora ne schiacciava venti si vede già da un pezzo che se i grandi commettono pazzie sono i piccini che ne van di mezzo fine della favola i due tori e la rana questa registrazione è di dominio pubblico grazie a tutti